Ha ritrovato la migliore condizione, decisivo anche ieri nell'andata dell'Euroderby britannico contro il Chelsea, ma la sua esultanza, con insulti in mondo visione contro il West Ham, è costato un lucroso contratto di sponsorizzazione a Wayne Rooney. Poche ore prima della sfida di mercoledì sera allo Stamford Bridge, scrive il tabloid Sun, la Coca-Cola ha infatti annunciato che l'attaccante inglese non sarà più un suo testimonial, interrompendo così un accordo del valore di circa 700.000 euro all'anno. Tutta colpa dell'immagine non sempre limpida dell'attaccante che nell'ultimo anno è stato protagonista in negativo di diversi episodi scandalistici. Un tradimento coniugale, le notti ad alto tasso alcolico ed ultimo le parolacce in diretta in occasione dell'ultima gara di Premier League. E per queste intemperanze la federcalcio inglese lo ha squalificato per due turni, che sconterà sabato nella gara di Premier contro il Fulham e la settimana successiva nella semifinale di Coppa d'Inghilterra contro il Manchester City. Grazie a tutti.